promessa mantenuta. A breve le associazioni veneziane che ne faranno richiesta potranno ottenere un finanziamento dal comune senza gravare sulla collettività. Faremo un avviso pubblico dove cercheremo di distribuire il più possibile alle associazioni che siano meritevoli di progetti sociali, cioè che siano soldi che finiscono sui cittadini, sulle persone più bisognose, cioè in servizi e opere, cercando magari di darne il più possibile, insomma, distribuiti, insomma, ecco. Questo perché i soldi, 350.000 euro totali, arrivano dal fondo istituito dal sindaco con il suo stipendio interamente devoluto per la durata del suo mandato. L'ho accantonato da quando ho cominciato a fare il sindaco, come avevo detto, è stato accantonato, ho costruito un fondo appositamente in comune e i soldi sono stati girati sempre lì, io non ho mai visto un euro, ma non solo del fondo mio, ma i soldi del fondo sono proprio il mio emolumento, quelli totali, ma non soltanto, ma io mi sono pagato tutte le spese, cioè io giro con la mia macchina, parcheggio sul garage privato che mi pago, continuo a pagarmi quando potrei perché avrei tutte le autorizzazioni per parcheggiare nei parcheggi pubblici. Io quando vado al Candiani mi pago il mio parcheggio, cioè non ho mai usufruito di nessun tipo di vantaggio, quando giro a spese mie. Potrà sembrare poco, qualcuno dice me lo posso permettere, è vero, però lo faccio.